Sportieri! Bravo! Bravo Neri, Gabri! Bravo Gabri! Oh Neri, muovvi un pochino, non avere paura, non stare lì! Non stare lì! Vai che ci siamo! Bravo Gabri! Indossa! Tu a Gabri! Fuori! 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 Ecco Gabri! Calma! Calma! Calma Gabri! Calma! Bravo! Nostra! No no, Bianca, Bianca! Bianca, vai tranquillo! Ma io dico Bianca! Bravo! Sali, sali un pochino! Neri tu! Neri tua! Neri tua! Neri tua! Neri tua! Gabri vai, sali! No, Gabri, non avere furia! Bravo Gabri! Molto! Molto! Facciamo scoperte il really boutique! Molto! detox! Molto! Grazie a tutti.